lori fa freddo prezzo fa freddo giorno fa freddo ora fermati ti devo chiedere una cosa scendi spingi la che arrivo fa freddo no sicura scendi un attimo così la spingi spingi un pelo avanti ancora un po vai oh ma un buco c'era l'hai beccato te come il solio è sempre quello dell'altra volta pronti eh un altro cancio del culo per far piangare prena Aurora che c'è la stradina qua la pari vieni qua prena Aurora che buccia di cacca che buccia di cacca che buccia di cacca siete pronti? i papà hanno fatto la cacca guarda la ricca spero che pulisce la stradina venite dai pulisce che buccia di cacca ciao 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 Grazie.